Riusciamo a trovare un'alternative art, magari il Pikachu da 450 euro? Scopriamolo insieme. Mi raccomando ragazzi, iscrivetevi al canale, mettete un mi piace e noi sbustiamo. Allora abbiamo Glimmet, Magnemite, Panzer, Oranguru, Brushis, Turtonator, Contrappeso, Vocien, Sislipede e questa è un'olografica. Che palle! Rapska. Dai, non demordiamo nella nostra ricerca.